3, 2, 1, vai, destra 2, occhio all'interno, taglia, 40, sinistra 4 più 2 tempi stretti, in sinistra 3 meno 2 tempi chiude su Pivio, 40, dai, sinistra 4 più, per destra 4 sconnessa, in destra 4 stringe, ieri giù, sinistra 4 2 tempi, al cartello chiude 2 più, occhio all'acqua, 2 più, destra 4, 2 tempi, chiude 3, vai, chiude 3, subito sinistra 2 più, chiude, 2 più chiude, per destra 3 tieni, bene, destra 3, chiude, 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 subito sinistra, in sinistra 2 chiude, 2 chiude, 50 a vista, sinistra e destra 3 chiude, 20, poi vai ancora e arriva a destra 2 lunga, apre vai, 2 lunga questa, apre vai, sinistra, destra, sinistra, occhio al taglio della sinistra poi, e attenzione destra 2, 2 tempi, chiude, questa chiude, sinistra 2 tempi lunghi, e accenno destro, corto, sinistro corto, per destra 3 chiude, 3 chiude, per sinistra 3, corta chiude, destra 2 chiude, 2 chiude, eccola, poi apre, 40 a vista, marcia, sinistra 2 chiude, molta attenzione, 2 chiude, per destra chiude, 30, sinistra 2 chiude, occhio alla staccata, 2 chiude, destra 3, stringe, sconnesse, sinistra 2 chiude, eccola, destra 2, apre, per sinistra, destra stretta, eccole, e ancora sinistra e destra, e là dopo, là giù, raise, sinistra 3 chiude, destra 4 più, in attenzione, e dopo, destra 3 meno meno, chiude, eccola, più giù, per sinistra 2, gira, chiude, eccola, 100 a vista, molta attenzione, destra 3 chiude, 3 chiude, per sinistra vai, 40, sinistra 3 chiude, per destra 4 chiude, corta, per sinistra e destra 3 più, stringe, sinistra e destra 3, stretta, vai, sinistra e destra, stretta, per ritarda, arre, dopo, laggiù, destra 3 più, apre, e sinistra vai, 30, 30, molta attenzione, ritarda, destra 2 chiude, eccola qui, per sinistra 2 chiude, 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 per ritarda, destra 2, 2 tempi, chiude, 2 tempi e chiude, subito sinistra 2, gira, gira, 80 a vista, sinistra 60, vai, destra 4 vai, stacca dopo, sinistra 4 meno, stringe su ponte, dopo, 4 meno, stringe su ponte, qui, vai, 50, ritarda, attento, destra 4, tieni, sporca, per sinistra, 50, sinistra 3, corta, chiude, al palovai, sinistra sporca, 60, sconnessi, sporchi, attenzione, sinistra 4, corta, sporca, apre, 40, laggiù, occhio alla staccata, destra 3, stretta, chiude, sporca, 100, molta attenzione, alla palla, sinistra 2, sconnessa, è sporca, anche qui, stacca bene, 200, sconnessi, staccata con buca, destra 3, corta, pericolo, subito sinistra 3, 2, scusa, corta, vai, occhio eh, 30, sconnessi, e attenzione, gira la pulita, destra 2, chiude, chiude, ritarda, la prima al volo e su, sinistra, 3, 2, tempi, apre sul dosso, molto sporco, per destra vai, e attenzione, sinistra 3, subito destra 2, corta, eccola, e sinistra 2, chiude al muro, eccola, per destra 3, stringe, subito sinistra 3, stringe e chiude, 30, destra 2, chiude, eccola, 80, vai convinto, dosso doppio, subito destra, corta, fallo pieno eh, dai, sinistra 3, su dosso, corta, 60, destra con buca, occhio, 30, attento, sinistra 4, corta, stretta, per sinistra 3, stringe, piano, subito destra 2, chiude, chiude, 20, si va a destra, destra 90, 20, viene, sinistra 4, 20, vai, 80, sinistra vai, e destra vai, occhio alla staccata chicane, tra sinistra sono strette, piano, piano, eccola qui, sinistra 90, colpettino di leva, e vai, 150, bravo, alle balle, stai destro, sinistra 90, occhio che c'è la balla eh, vai vai, è qui, e 30 a pista, non si vedeva eh, destra 2 più, concentrati ora, 2 più, apre, per sinistra 3, chiude al palo, vai, 40, destra, marcia, 4 corta, sinistra, destra, sinistra, destra, 40, tieni giù, fino alla giù, la destra 2, 2, qui, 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 e allarga, sinistra 2, marcia, marcia, subito destra 2, stringe vai, ma vedi o non vedi, vai, per, sinistra 2 gira, subito destra 2 gira, questa è la 2 gira eh, subito destra 2 gira, scivola, per, sinistra 2, vai, destra, 3 tieni vai, 3 tieni vai, per, sinistra, 4 meno in sinistra, 3, 2 tempi, stringe, 2 tempi, stringe, per, destra 2, stringe vai, laggiù, 2, sinistra corta, per, destra 2, gira, scivola, qui, marcia sotto, in tiro, sinistra e sinistra, 3 meno chiude, 3 meno chiude, per, destra corta, sinistra 2, chiude, stringe, subito destra 2 gira, 2 gira, bene, per, sinistra 2 gira apre, lunga, 2 gira apre lunga, per, sinistra 3 meno, chiude, laggiù, destra 5, corta sporca, 50, sinistra 4, corta, 4 corta, per, attenzione, destra 2, stai, sinistra e destra 3, stretta vai, e attenzione, destra 3, 2 tempi, stringe, subito sinistra 2, stringe, 2 stringe, per, destra 3 tieni, per, sinistra e destra 3, per, attenzione, dopo, sinistra 2 gira, 2 gira, eccola, per, ritarda, che c'è, destra 3, vai, sinistra 2 lunga, laggiù, 2 lunga, eccola, 40, ritarda sinistra, 4 stringe, falla piena, giù, per destra, e dopo, destra, bravo, ritarda, ritarda, destra 2 gira questa, e scivola, per ritarda, sinistra 2 apre, traiettore, vai, 2 apre, per destra 5, 50, tutto pieno fino al fine, bravo,